Tutti abbiamo i nostri piccoli difetti Alcuni dei miei superiori vorrebbero che vi consegnassi vivo così da poter liberare il vostro lato buono Scommetto che vi piacerebbe il come Personalmente preferirei uccidervi e chiudere la giornata Ma lascerò a voi la decisione, va bene? Facciamo così La campana, la campana No, no, no Scommetto che non è piacevole Parigi Vieni qua Penso Penso che troverai il panorama da qui al quarto Spettacola È stato un vero piacere Un vero piacere conoscere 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 Un vero piacere conoscere